Dopo la Sicilia è la Puglia la regione in Italia che fa il pieno di siti di bagnazione con un'eccellente qualità delle acque. La fotografia arriva dall'Agenzia Europea dell'Ambiente e a poco meno di un mese dall'avvio ufficiale dell'estate 2016 sulla base dei dati dell'anno scorso per oltre 21.000 località dell'Unione Europea, Svizzera e Albania. L'Italia, che ospita un quarto dei siti europei monitorati, è al stesso posto in Europa per la qualità di spiagge, laghi e fiumi dove fare il bagno e vanta l'eccellenza in oltre il 90% delle aree di bagnazione. Il maggior numero di siti balneabili e di eccellente qualità, secondo il rapporto dell'AEA, si trovano in Sicilia, Puglia, Sardegna, Calabria, Lazio, Ligure, Toscana, Campania e Lombardia. Rispetto al passato, l'Italia in generale ha visto un aumento sia delle spiagge al top, sia di laghi e fiumi e un calo di quelle insufficienti, concentrati soprattutto fra Campania, Abruzzo, Calabria e Marche. La top ten della qualità dei siti balneabili europei, guidata da Lussemburgo, Cipro, Malta, Grecia e Croazia, taglia fuori i paesi come la Spagna, la Francia e la Slovenia, mentre l'Albania e la Romania incassano la maglia nera.